vai varga ceo lo faccio verso le queste ciao lo faccio verso le queste no varga fai verso le grace ciao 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 ceo lo faccio verso lachedione aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa ahahah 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 oh barga di ballo te lo faccio per te no no non ci fa male no no allora in che parte metti il braccio qua sotto no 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 ho un'idea di ripartire te lo faccio per te no era qua no era lì dove no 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 era qui era qui ma guarda quel c'è scusazione vai